Vi saluto con amore nel nome di Gesù Cristo. Alleluia, alleluia. Sono Trevor Gaga, un predicatore del mistero del Cristo. Tutto ciò che stai per ascoltare in questo video sono delle cose che il Padre mi ha fatto vedere. Sono delle cose che nacque dal cuore di Dio. Perché Dio vuole che tutti gli uomini di questo mondo svegliano a quell'unione che hanno sempre avuto con il Padre sin dal principio. Oggi parlo un attimo del nozze dell'agnello che vediamo nel libro di Apocalisse, capitolo 20. Le nozze di agnello. Sappiamo che l'agnello oggi è Cristo. È scritto in quel capitolo di Apocalisse che beati coloro che sono invitati a queste nozze, perché in realtà quelli invitati formano il corpo della sposa. Gesù, durante i suoi giorni sulla terra, ha anche parlato di questo argomento. Ma è noto che Gesù ha sempre parlato delle cose che riguardano il regno di Dio. Non era venuto per, migliorare le istituzioni degli uomini, i sistemi degli uomini. Non era mandato dal cielo per, predicare delle cose che appartiene a questo mondo, ma era giunto al mondo per predicare il mistero del regno di Dio, per farci vedere le cose che riguardano questo regno invisibile di Dio. E il regno di Dio è ovunque, ma è invisibile alla mente carnale degli uomini che abitano in questo mondo. Sono accecati dalla realtà di questo regno di Dio e della presenza di Dio che copre la terra come le acque coprono il mare. Dio è ovunque, è onnipresente. Alleluia. Egli è in noi e tra di noi. È ovunque. Ma gli uomini non si accorgono di questo perché sono accecati. Per cui Gesù è venuto per predicare il regno di Dio, per farci riconoscere quel regno glorioso, per farci entrare coscientemente. È una cosa che possiamo già avere. Alleluia. Però entriamo a questo regno anche per mezzo di matrimonio. Per entrarvi dobbiamo essere sposati all'agnello di Dio che è Cristo. Ovviamente non sta parlando di un agnello fisico da qualche parte del cielo, neanche un uomo fisico da qualche parte del cielo. Perché Cristo, come sappiamo, è spirito, e noi che siamo la Chiesa, noi che siamo la sposa, uniamo a Lui affinché diventiamo una sola cosa.
I due diventano uno, un solo corpo, un solo carne, un sola carne. Ma cosa vuol dire un sola carne? Lo spirito intendeva un solo corpo. E come abbiamo letto, se va in Efesini, il libro di Efesini capitolo 4, Paolo ha scritto di questo corpo, dicendo che vi è un solo corpo, un solo spirito, un solo Signore. E questo corpo è il corpo del Signore, è il corpo del Cristo, in cui dimora la pienezza di Dio. Allora c'è un invito oggi agli abitanti della terra a questo nozze di agnello, affinché sposino e realizzano questa unione sacra coscientemente, perché solo per mezzo di questa unione possiamo condividere nella gloria di Dio. Alleluia. Infatti Paolo ha chiamato il matrimonio una cosa misteriosa, un mistero, perché quel matrimonio che vediamo in questo mondo oggi è solo un'ombra di ciò che è vera in quel mondo invisibile di Dio. È solo un'ombra di quel matrimonio vero che noi avevamo in Cristo sin dal principio. Cristo è il vero sposo e noi formiamo il corpo chiamato la sposa. La sposa è la Chiesa. Ma questa cosa non è stato mai cambiato, ma è stato cambiato nella nostra pensiero. Abbiamo perso questa conoscenza nella nostra discesa in questo mondo. Noi siamo stati uniti in uno sin dal principio. Per cui il Padre dice: ciò che Dio ha unito, nessuno deve separare. Nessun uomo deve separare ciò che Dio ha unito. Ma tu sai, da quel giardino di Eden, quel serpente sottile, quel serpente astuto, ha provocato un tipo di separazione tra la sposa e il sposo. Quel serpente rappresenta l'intelligenza, la sapienza dell'uomo. Uomo mortale, sto parlando dell'uomo della terra, che cerca sempre di negare questa unione tra Cristo e la Chiesa. Con la sapienza di questo mondo, la conoscenza di questo mondo, il nostro abito, questo abito della sposa è stato sporcato con macchie della carne. E noi abbiamo perso quella conoscenza della nostra unione con quel spirito eterno del Cristo. Alleluia.
Non sapete che voi siete il corpo del Cristo? Non sapete che siete uno con Cristo, un solo spirito con Cristo? Non sapete che la vostra vita non è vostra ma quella del Cristo? Per cui dobbiamo vivere per conto del Cristo, chi è il nostro capo. Perché il sposo è il capo della sposa. Con la venuta del Cristo, Dio vuole restaurare questa unione, ripristinare questa unione affinché condividiamo nella gloria di Dio. Alleluia. Infatti, nel Genesi capitolo 1, conosciamo che quell'uomo che Dio ha creato a sua immagine, nella sua somiglianza, quell'uomo in realtà era maschio e femmina. Già lo spirito sta indicando che si vede già le nozze, il matrimonio già nel Genesi capitolo 1, 26. Maschio e femmina è ciò che formò quell'uomo chiamato Adamo. Quel corpo chiamato Adamo, quando regnava nella gloria, rappresenta quel corpo del Cristo. Questi sono concetti spirituali che possiamo comprendere soltanto con l'intelligenza proveniente da Dio. Nel passato abbiamo letto i libri di Genesi come fosse un libro della storia che parla della creazione, queste creazioni naturali, ma è oltre la creazione naturale. Nei quei capitoli di Genesi puoi vedere già il mistero della nostra unione con Cristo. Solo sposando Cristo, solo quando quel maschio e femmina siano uno, possono entrare in quel giardino di Eden. Solo quando siamo uno con Cristo possiamo ritrovare il regno di Dio. E io vi dico che Gesù Cristo, come sappiamo, non è un uomo della carne, non è carne né sangue, è puro spirito. E noi che sposiamo Cristo, sposiamo coscientemente lo spirito, affinché camminiamo per mezzo dello spirito. Egli è il nostro capo. Essendo il nostro capo, abbiamo la mente del Cristo, e la mente del Cristo è una mente spirituale, una mente che vede le cose secondo la parola di Dio. Per cui dobbiamo essere rinnovati nella nostra mente, secondo la sapienza proveniente da Dio, non da questo mondo che viviamo oggi. Alleluia. Sappiamo che Gesù tornerà. La venuta di Gesù è una cosa che accade in noi. La seconda venuta non è una venuta nel cielo fisica, ma è una venuta in noi. Ma Lui torna in noi solo quando c'è un, rinnovamento nel nostro mente, affinché i nostri habitat da sposa sia pulita, senza macchia. Questo vuol dire un corpo pura, non contaminata con le concupiscenze di questo mondo che viviamo, le concupiscenze degli occhi, concupiscenza della carne e l'orgoglio della vita. Questo è ciò che definisce questo mondo in cui viviamo. Ma noi che svegliamo
alla verità, viviamo secondo lo Spirito, non più secondo quel mente proveniente da quella cosa che striscia sulla terra. Allora parliamo di una parabola di Gesù. Sai, Gesù ha dato tante parabole che riguardano il regno di Dio, cercando di spiegarci, mostrarci i segreti di quella dimensione eterna del nostro Signore. Alleluia. Perché dalle cose che vediamo capiamo bene le cose che sono invisibili, le cose che riguardano Dio. Oh, alleluia. Noi che siamo chiamati al regno di Dio, siamo chiamati a un regno che non passa mai. Un regno eterno nei cieli. Ovviamente nei cieli non vuol dire che andando su fisicamente troviamo qualche luogo dove c'è case di oro, fiumi di acque, alberi e tutte queste cose. Ma sta parlando di una dimensione in cui saliamo nei cieli. Possiamo essere seduti insieme nei luoghi celesti, anche se abbiamo un corpo sulla terra. Allora, noi che abbiamo la chiave per entrare adesso possiamo entrare. Alleluia. Allora dobbiamo cambiare il nostro modo di pensare. Gettiamo via quei pensieri di una città, una cosa fisica, in qualche parte nel cielo, con un uomo seduto fisicamente. Queste cose non esistono. Sono tutti concetti spirituali. Allora parliamo di questa parabola del Gesù Cristo nel Matteo capitolo 22. Gesù ha parlato di questo nozze che un re ha preparato per suo figlio. Questo re aveva un figlio e ha preparato un nozze per suo figlio e ha mandato degli inviti ai suoi amici nella città, e i suoi amici hanno rigettato questo invito. Alcuni avevano i loro affari da attendere, alcuni avevano le loro famiglie. Diciamo che loro non hanno apprezzato quell'invito del re. Ma chi è questo re che aveva un figlio? Ovviamente sta parlando del Dio. E quel figlio che doveva sposare è Cristo, è Gesù Cristo. E oggi il Signore sta mandando un invito agli abitanti della terra per venire alle nozze del Cristo, nozze dell'agnello, che è Cristo. Questo invito è ciò che sta ascoltando oggi. Un invito per sposare il Cristo, il Figlio di Dio. Perché tutti quelli invitati formano il corpo della sposa. Alleluia. È loro che sposano il Cristo. Solo per mezzo di questo matrimonio, questa unione con Cristo, possiamo condividere nella ricchezza della gloria di Dio. Perché tutto ciò che è del Padre è anche del Cristo. È Lui che eredita tutto ciò che è del Padre. Gloria a Dio. Infatti la pienezza di Dio dimora in Lui. Tutto ciò che è Dio è nel mano del Figlio. E infatti il Figlio e il Padre siano uno. Gloria a Dio.
Allora per condividere delle cose che appartengono a Dio, per condividere alla gloria di Dio, dobbiamo rispondere a questo invito. Dobbiamo salire, lasciare le cose, affari terreni delle terre, e sposare, entrare nel quel camera dei nozzi per sposare Cristo. Tanti hanno rigettato questo invito perché non apprezzano le cose che appartengono a Cristo e al suo regno. Sembrano delle cose senza valore perché sono invisibili, non possono comprendere. Gli uomini sono, distratti dalle vane glorie di questo mondo per le cose terrene, le cose terrene che in realtà passano. Chi giova uomo, chi si guadagna tutto il mondo, ma perde la sua anima. Questa è la via degli uomini di questa età. Alleluia. Ma quelli che hanno rigettato questo invito hanno ricevuto l'ira di quel gran re, perché lui ha mandato i suoi eserciti per distruggere quella città e per annientare tutti quelli che hanno rigettato quell'invito, bruciando le loro case e le loro città con fuoco. Questa è la seconda morte, la morte seconda è il stagno di fuoco che tocchiamo in un altro video, in un'altra registrazione. Non posso parlare di questo oggi, perché siamo tutti chiamati alla obbedienza del Cristo. Dobbiamo obbedire a questo chiamate a unire con il Cristo. Alleluia. Il Padre non vuole vedere i suoi figli perire in questo mondo. Per cui sta dandoci questo invito oggi. Ascoltando questo Evangelo oggi è come ricevere questo invito. Non è un invito a incontrare il fratello Trevor, non è un invito ad essere un membro di un qualche chiesa, qualche parte. Non è un invito ad essere un membro o un uomo religioso, ma è un invito per unire con colui che vive eternamente. È un invito per sposare Cristo, lo Spirito, per unire in un solo corpo con il Cristo. Alleluia. Allora, il re ha mandato i suoi messaggeri. Questi sono i pastori, non sto parlando dei pastori religiosi. I messaggeri e i servi sono quelli che predicano il vero Vangelo. Egli ha mandato i messaggeri per radunare quelli che ha trovato sulle strade, sia cattivi sia buoni, tutti sono stati radunati in quella camera dei nozzi. E durante questa festa delle nozzi, il re ha visto uno che non aveva una abita da sposa. Vuol dire che tutti gli altri avevano un abita da sposa. Per entrare in quella camera delle nozzi dovevano avere questi abita da nozzi. Ma cosa vuol dire questo abita da nozzi? È la copertura. Paolo aveva scritto agli Efesini, mi sa, che dobbiamo indossare Cristo. È una coscienza. Dobbiamo, per mezzo della fede, indossare Cristo affinché
non è più io, ma Cristo. Spogliamo del vecchio uomo, che è quell'uomo della carne, quell'uomo della terra che è corrompo, che non può piacere a Dio, quell'uomo che non è, diciamo, predestinato da Dio per ereditare la vita. Dobbiamo spogliarci da quell'uomo vecchio e mettere Cristo. Cristo è il nostro abito. Cristo è la rettitudine dei santi. Indossiamo Cristo per il mezzo della fede. Alleluia. Affinché non è più io ma Cristo. È una coscienza spirituale. Coscienza di puro spirito. Vuol dire che noi non camminiamo più secondo la carne, ma secondo lo spirito. Vediamo le cose secondo lo spirito. Abbiamo la nostra mente, il nostro tesoro su, in alto, in quel luogo invisibile del nostro Dio. Camminiamo nei luoghi celesti, non più come gli uomini di questa terra, non più nella concupiscenza degli occhi, nella concupiscenza delle carni e nella superbia della vita, ma secondo lo spirito. Davanti al volto del Padre. Spogliavi da quel vecchio uomo, quell'uomo corrompo, quell'uomo religioso. Perché la religione non può darvi la vita eterna. È la verità che dà la vita eterna. Gloria a Dio. Allora c'è stato questo uomo che non aveva quell'abito da sposa. E lui è stato gettato fuori da questa camera dei nozzi. Gettato fuori. È stato legato nelle mani e nelle piedi. È gettato fuori nelle tenebre fuori. Dove c'è pianto. E lo sgrido di denti, dove c'è tormenti. Se noi non siamo in quel camera delle nozze, se noi non stiamo sposando Cristo, siamo nelle tenebre fuori, vivendo nella carne, vivendo secondo gli elementi di questo mondo. E le tenebre fuori. Perché vivendo così sei assente della realtà di quelle unioni che abbiamo con il Cristo, con il corpo di Cristo. Quelli che non sono sposati con Cristo sono nelle tenebre fuori, cioè quelli che camminano nella carne. Pensano di essere vivi, ma sono in realtà morti. E quella è la dimensione bassa. Riservati per quelli che dimenticano Dio. Quelli che non conoscono Dio. Quelli che sono estranei della vita di Dio. Questo è le tenebre fuori in cui Adamo è stato gettato nella trasgressione. Tu sai, Adamo è stato gettato nelle tenebre fuori, nella trasgressione. Su quel deserto, dove cresci solo le spine e le rove. Quel deserto dove c'è sudore, dove c'è fatica, sofferenza. È la dimensione per quelli che non conoscono Dio, quelli che hanno perso conoscenza di quelle unioni con Cristo, il Figlio di Dio, quelli che camminano nelle tenebre.
ma Egli è qua per chiamarci oggi, per cui sta mandando un invito al mondo oggi, dicendo: venite, salite qua su per sposare il mio figlio. Salite qua su, prendi la mia parola e purificarci. Purificarsi con la parola, con le acque della parola, e entravi in queste unioni meravigliose per condividere nella gloria di Dio. Noi siamo una sola cosa con Cristo. Dobbiamo svegliare. Alleluia. Essendo una sola cosa con Cristo vuol dire che siamo anche una sola cosa con il nostro Dio. Quel gloria che perdemmo in Adamo sta per essere restaurato alla Chiesa adesso. Basta comprendere questo mistero e ricevere questo invito. Entravi per unire coscientemente adesso con il Cristo e lo Spirito. Come sia scritto, i due diventano una sola carne. Questo vuol dire che i due diventano coscientemente un solo corpo, affinché non è più io secondo la carne, ma Cristo che vive in me. Alleluia. Sposando Cristo vuol dire un cambiamento del nome. Noi ereditiamo il suo nome, quel nome che è più alto di ogni nome, quel nome più che è esultato al di sopra di ogni nome. Ereditiamo anche quel nome e la sua gloria. Dio vi benedica. Amen.